La grazia di Dio. In Brasile c'è un ministero che si chiama Chiesa della Grazia di Dio, è la Iglesia della Grazia di Dio. È un ministero che ha una grazia impressionante. Loro sono milioni di credenti che fanno parte della Iglesia della Grazia di Dio. Milioni. E c'è una grazia di moltiplicazione, perché loro hanno capito cos'è la grazia e noi dovremmo scoprirlo, anche già noi sappiamo cosa sia la grazia, però la scrittura ci darà una ricchezza impressionante. Amen? Dobbiamo imparare sulla grazia. Amen. Abbiamo bisogno della grazia, perché siamo in tempo di grazia, non siamo in tempo di legge, anche se noi dobbiamo vivere la legge. Non siamo sotto la legge ma sotto la grazia. Ok? Non posso parlare tutto perché, ripeto, ci sono tantissimi aspetti, ma voglio iniziare con uno. E lo vediamo subito nel Salmo numero 45, versetto 2. Salmo 45, versetto 2. Dice: tu sei bello, più bello di tutti i figli degli uomini, le tue parole sono piene di grazia, perciò Dio ti ha benedetto in eterno. Siamo nel Salmo 45, versetto 2, dice: tu sei bello, più bello di tutti i figli degli uomini. Le tue parole sono piene di grazia, perciò Dio ti ha benedetto in eterno. Di che sta parlando profeticamente la parola qui? Di Gesù Cristo, il Signore. Profeticamente si stava riferendo al Messia e dice tante belle cose. Tu sei bello, più bello di tutti i figli degli uomini, e dice: le tue parole sono piene di grazia. Le tue parole sono piene di grazia, perciò Dio ti ha benedetto in eterno. Come erano le parole di Gesù? Piene di grazia. Lo confermiamo in Luca. Luca, capitolo 4, versetto 22. Luca 4, 22. Dice: tutti gli rendevano testimonianza e si meravigliavano delle parole di grazia che uscivano dalla sua bocca, e dicevano: non è costui il figlio di Giuseppe? Ciao. Ok? Allora, quando questa storia parla quando lui entrò nella sinagoga e ha detto: questa scrittura si è rifiuta, perché questo è il tempo della manifestazione di questa profezia di Isaia. E dice: tutti gli rendevano testimonianza, cioè una cosa che uno si accorga, due o tre, però che tutti, se tutti si accorgono è perché veramente qualcosa c'è di soprannaturale. Tutti. E si dice tutti, erano tutti, perché la scrittura non può mentire. Altrimenti potrebbe dire tanti, o un gran numero, o gli studiosi della legge, però non dice così, dice tutti. Tutti gli rendevano testimonianza e si meravigliavano delle parole. Di che cosa si meravigliavano? Delle parole di grazia che uscivano dalla sua bocca. E subito dicevano: ma non è costui il figlio di Giuseppe? C'è entrato l'aspetto umano, cioè loro riconoscevano, per un aspetto si perdevano, dicevano: no, Pietro, non può essere. Cioè, come mai? Che strano. Se noi sappiamo che è il nostro vicino del quartiere, il figlio del
qua che ha il negozio qua all'angolo. È lui, no? Sì, è lui, ma come mai parla così? Si capisce? L'aspetto umano, quanto che brutti scherzi fa la carne. Per questo noi non dobbiamo vivere secondo la carne, ma secondo lo spirito. Dobbiamo vivere secondo la rivelazione. Perché la carne ti può far confondere. Non sarà del diavolo tutta questa cosa? E no, onestamente no. E così succedeva con Gesù. Ora, il punto è questo qua. Gesù non era ancora nato della Vergine di Maria, non era nato ancora, però già c'era una profezia. Vedete quanto è importante la parola? Quanto è importante? Quando qualcuno riceve una parola profetica, se voi ritenete che quella parola è dello Spirito, che è ispirata, non la dovete dimenticare. Perché? Perché quella parola si sta anticipando qualcosa che Dio farà. Dio lo farà perché Dio lo sta dicendo. Per questo la Scrittura insegna che ogni cosa che dicevano di Gesù, che cosa faceva Maria? Le prendeva e le custodiva nel cuore. Perché? Perché lei non le capiva, però si accorgeva, per essere una donna spirituale, sì? Che c'era un qualcosa di soprannaturale, che c'era un qualcosa di divino, che c'era una cosa di ispirato da Dio in quelle parole dei profeti, ad esempio. E le custodiva nel cuore. Non è che diceva, sì, ma non so che significa. No, diceva, si hanno detto questo del mio figlio, si hanno detto questo del bambino, sì, si hanno detto che quando lui crescerà farà questo. Lei aspettava la manifestazione come una vera credente. Per questo quando uno viene alla casa di Dio e riceve le parole profetiche, in realtà, nella misura che noi saremo spirituali, le prenderemo le parole, anche se le circostanze ci dicono tutto il contrario. Non stiamo parlando di circostanze, non stiamo parlando di realtà fisica, stiamo parlando di promesse. Se Dio ti dice io farò questo con te, allora tu ti stai portando una garanzia. È come se qualcuno ti dà un assegno, che non ti sta dando il contante, però ti sta dando una promessa che si può cambiare quel pezzo di carta, sì, per contante, di una promessa. Bueno, una profezia è così, una promessa è così, sì? Perciò c'è una parola per il Signore. Versetto 2 del Salmo 45 diceva tu sei bello, sì? Più bello di tutti i figli degli uomini, e le tue parole sono piene di grazia, ok? Sono piene di grazia. Perciò Dio ti ha benedetto in eterno. Allora, quando Gesù nacque, quando Gesù iniziò a parlare, perché c'era una parola, si manifestò. Cioè, il modo come lui parlava non è stato del momento. Quella parola sì, stava, come dire, fate attenzione con questo, come che era una parola che si trovava nell'aria. Allora, aspetta, come questo. Fate attenzione. La parola è eterna. La parola non è cadenza, perché Dio è eterno. Sì? Se Dio dà una parola, sì, che viene lanciata, sì, dalla bocca di un profeta, può rimanere nell'aria per secoli. Siete con me? Credete questo o no? Amen. Bueno, lo dovete credere, sapete perché? Vi do solo un esempio. E se voi avete letto la Bibbia, darete conferma, e se non avete letto la Bibbia dovete leggerla, così la prossima vi darete conferma. Faccio un pochettino così a volta, sto vincendo, per farvi capire che voi dovete conoscere, tutti noi dobbiamo conoscere profondamente le Scritture. Nel tempo di Geroboamo, vi ricordate di Geroboamo che è iniziato bene e è finito male?
Geroboamo ha fatto un altare illecito, illegale. E si è alzato un profeta e gli ha detto: un giorno nascerà un re che si chiamerà Josia e lui distruggerà questo altare. La storia dice che Geroboamo ha steso la mano così dicendo: prendete quel profeta, e dice che la mano rimane dura, se le prosciugò la mano. Entonces, per favore, prega al Signore che mi sistemi questo braccio. E lui ha pregato di nuovo, Signore, lo ha restabilito. Però se voi leggete la storia, io adesso non ho fatto un tempo a cercarlo, però vi lo posso fare vedere in scrittura. Sono passati 400 anni, 4 secoli. Nacque Josia e distrusse l'altare, secondo la parola del profeta. Perciò ciò che stava facendo Josia non era né più né meno che mettere in pratica la profezia che un profeta aveva sciolto, aveva dichiarato 4 secoli prima della sua nascita. Cioè il profeta non poteva sapere di questo uomo, però Dio sì. E Dio ha detto: di questa profezia, un giorno nascerà un re che chiamato Josia e lui distruggerà questo altare. E così fu, perché quella profezia cercò Josia. Quella profezia ha detto: un giorno nascerà questo re, e quando lui diventerà re sarà spinto in modo soprannaturale a distruggere l'altare di Geroboamo. E infatti così fu. Senza che nessuno le dicesse nulla, lui ha detto: ma che fa questo altare qua? Questo deve essere distrutto, e lo distrusse. Ok? Però perché? Perché era bravo? No, perché c'era una parola profetica che stava girando nell'aria. Allora, se tu riesci a prendere la profezia, se tu riesci a prendere la promessa, non importa quanti anni passeranno, non passeranno 400 anni di sicuro, perché se Dio ha detto che noi lo vedremo, lo vedremo. Però trattiene la promessa, conserva la promessa, sì? Perché la promessa si manifesterà. Per questo a me, quando mi danno le profezie, io me lo segno il giorno della data. Io ho detto: Signore, tu mi hai promesso questo e tu me l'hai promesso e tu lo farai. Quando è nato Emanuele nel 98, Dio mi ha dato una profezia per lui e io non mi dimentico mai, ce l'ho segnato e so che quella profezia si manifesterà in lui. Perciò quella parola è nell'aria e un giorno si manifesterà, perché Dio ha parlato. Ora uno può dire: però sempre funziona così? Sì, perché se Dio lo dice con proposito, perché la parola sta cercando la persona. Non è che la persona sta cercando la parola sta cercando te. Non sappiamo quante benedizioni hanno detto i nonni di Martina. Erano credenti i nonni di Martina. Noi non sappiamo quante parole Dio ha ispirato ai nonni per lei. E adesso non ci sono qui con noi. E tutto ciò che Dio ha promesso a loro, quelle parole stanno cercando lei. E lei sarà spinta a fare cose senza capire perché, ma sarà sempre come risultato alle profezie. Io mi ricordo, eravamo piccolini, andavamo in Argentina e non mi ricordo se qualcuno ha proferito una parola profetica. Però tutta quella semina che i miei genitori avevano fatto nella década, alla fine del 70, sì, 78, oggi a me mi ha raggiunto. Io mi dicevo: ma che incredibile, no? Dopo tanti anni, perché così funziona. Perciò quando viene ad esempio adesso abbiamo l'Apostolo a dicembre qua, e l'Apostolo profetizzerà e darà profezia anche per i bambini. Attenzione noi genitori, perché una parola detta da un apostolo, di un profeta, e un giorno si manifesterà. Ok? Come ha detto Simone in questa parola che lui ha ministrato, il profeta Elia ha sciolto una parola: fai questo e vedrai che Dio ti benedirà. C'era una parola, cioè dipendeva della vedova metterla in pratica oppure no. E il punto è che lei ha creduto e ha detto: ok, facciamo così, do la priorità al regno, do la priorità all'uomo di Dio, do priorità alle cose spirituali.
e poi per questa obbedienza quella parola manifestò il miracolo, ma non manifestò il miracolo prima, lo manifestò dopo. Cioè non è venuto il miracolo così per voi, che fortuna, no, c'è stata una parola scelta. Voi dovete amare la parola, voi dovete credere nella parola, voi la dovete custodire nel cuore. E se la memoria non vi aiuta, segnatevela. Una profezia. E un giorno si dirà, ti ricordi di quella parola? Dice, Signore, tu mi hai promesso questo e tu questo farai. È tutto facile. Altrimenti uno dovrebbe sempre pregare per le stesse cose. Perché? Se già Dio ci ha parlato, una volta Dio parla, non parla più. Cioè non è che il tuo principale ti dà un assegno, ti dice vai la settimana prossima e tu sei tutti i giorni, ma sei sicuro, no? Mi prometti che questo vale? Perché io ho lavorato, mi serve il contante. Sì, vai in banca e ti daranno il contante. E tu alla persona dice, però sai che io non mi convince questa. Sei sicuro, no? Hai fondo tu, no? Nella banca, non è che sei al verde, no? No, tranquillo. Allora la persona riceve l'assegno e si fida. Al limite un avvocato. E l'avvocato ti fa recuperare i soldi al limite. Però uno quando ti dà un assegno tu ti fidi. E spiritualmente dovrebbe essere così per noi. Per questo noi dobbiamo sviluppare i nostri sensi. Noi dobbiamo essere persone sensibili all'opera dello Spirito. E non dobbiamo essere più. Perché uno sta dicendo, Signore, che fate? Il Signore ti dà una parola, prendi quella parola e rilassati. E non pregare più. Quando il Signore ti rivela una cosa, cioè non devi pregare più per quello. C'è un ministero molto grande in Corea del Sud, del pastor David Chong Cho. Era nella decada del 90 la chiesa più grande del mondo. E loro avevano una montagna, un monte dove andavano a pregare. Era tutta una zona, una montagna, un monte, c'erano le grotte e loro passavano tutte le notti pregando lì. E ricevevano richieste di tutte le nazioni del mondo. Allora in quel momento loro prima ricevevano le richieste e pregavano. Però loro dicevano così, c'è scritto nel libro, quando ricevevano la certezza che già Dio aveva promesso rispondere, non pregavano più. Però loro stavano aspettando la parola. Quando dentro lo spirito sentivano che già il Signore aveva risposto, aveva dato una promessa, passavano un'altra richiesta. Si capisce? Che uno non è che deve pregare sempre per lo stesso, si prega un tempo, però quando Dio ti dà la fede e certezza, sì, di quello che si aspetta e convinzione di quello che non si vede. Quando Dio ti dà l'assenza, già uno non prega più. Dice, Signore mi ha promesso questo e questo Dio lo farà. Amen? Amen. Dice la scrittura nel Salmo 45, dice 45:2, le tue parole sono piene di grazia. Perciò quando Gesù iniziò a ministrare la parola, 4:22 di Luca, dice e si meravigliavano delle parole di grazia che uscivano dalla sua bocca. Ora, come risultato di una profezia, e non è stato solo questo, c'era un'altra parola che la voglio condividere con voi in Isaia, per favore, accompagnatemi un attimino. Isaia, capitolo 50. Sì, Signore. Isaia, capitolo 50, versetto 4. Isaia 50, 4. Dice, il Signore Dio mi ha dato una lingua pronta perché io sappia aiutare con la parola chi è stanco. Egli riveglia ogni mattina, riveglia il mio orecchio perché io ascolti come ascoltano i discepoli. Sì? Lengua de sabios, en español,
In spagnolo dice mi dio lengua de sabio, mi ha dato lingua de saggi. El Signore mi ha dato una lingua pronta, sí, una lengua pronta, una lengua, Jehová el Señor me dio lengua de sabios para saber hablar palabras al cansado. Perché io sappia aiutare con la parola chi è stanco. Ora, un'altra profezia. Quando Gesù parlava al cuore delle persone. Quando noi parliamo non dobbiamo parlare alla mente. Non dobbiamo parlare all'anima. Noi dobbiamo parlare al cuore. Dobbiamo parlare al cuore. Come dice qua. Mi ha dato una lingua pronta perché io sappia aiutare con la parola chi è stanco. Jehová el Señor me dio lengua de sabio para saber hablar palabras al cansado. Non dipende di quanto io sono bravo, dipende di ciò che Dio mi ha dato. E per questo stiamo parlando della grazia. Per questo noi dobbiamo vivere la grazia. E dobbiamo parlare parole di grazia alle persone. Cioè le persone non sono ignoranti. Cioè la persona si accorge subito quando ti ascolta. Dice, ah sì, già sappiamo chi sono questi qua. No, non ci interessa. Sì, già li conoscono. Però quando andiamo noi, vestiti normali, non da religiosi, non con un uniforme religioso, di 2 in 2, andiamo così, ci troviamo al lavoro e Dio ci dà queste parole, le persone dicono wow, veramente, che parole profonde, di questo si tratta. E Isaia lo dichiara, dice il Signore Dio mi ha dato una lingua pronta, lingua dice del saggi, come le persone che spirituali, sì? Perché io sappia aiutare con la parola chi è stanco. Allora, questo è grazia, se non ottiene la grazia noi non potremo manifestare il regno di Dio, perché il regno di Dio non è naturale, il regno di Dio è soprannaturale. Il regno di Dio non è naturale, il regno di Dio è soprannaturale. Se io voglio dare una parola di conforto religiosa, non c'è bisogno del regno. Sì? Una parola così, vabbè, devi avere speranza, tu devi avere fede, vedrai che un giorno le cose cambieranno. Cioè, sono parole che tutti dicono e non bisogna neanche essere un religioso o un cristiano per dire queste cose. Ma parlare parole piene di grazia solo lo possiamo fare noi che viviamo nel terreno. Perciò la prima cosa importante che noi dobbiamo capire, e noi ci occuperemo di questo, ma io mi occuperò di parlare della grazia, è di viverla io in prima persona. Perché? Perché c'è la grazia di Dio, perché c'è il favore, c'è il soprannaturale, ci sono le profezie. Allora noi dobbiamo rompere i limiti naturali. È vero che noi viviamo in un mondo, sì, viviamo in una società, in una cultura, sì, in un contesto, sì, anche familiare, però bisogna, per l'opera che fa lo Spirito Santo, passare il limite, rompere quel limite, sì, e vivere la grazia. E le persone si accorgeranno. Però io non posso pretendere che la persona riceva la grazia se in prima persona non la vivo io. Allora qua non è questione che uno si senta male. Sì? Il tema è questo, l'idea è questa, entrare piano piano in questa realtà che è il perdono. E la grazia ha tanti aspetti. Io sto parlando, ho iniziato con questa, poi la settimana prossima parlerò di altri aspetti della grazia, sì? Però l'idea è che noi ci dobbiamo familiarizzare con la grazia. Sì? Non è più tempo di fare le cose con le nostre forze. Uno dice, sai che c'è una crisi terribile, sì, però la crisi
non deve colpire noi. Dice, no, aspetta, però io vivo qui, sì, perfetto. Sì, non stiamo dicendo il contrario. Il punto è che noi abbiamo una vita parallela praticamente, nel senso che viviamo una vita oltre la vita naturale, la vita sociale, la vita politica, la vita civile, sì? Viviamo una vita dello spirito, sì? E dobbiamo entrare in questa profondità, e per questo viene la grazia. Nell'antico patto non c'era grazia, c'era pura legge, ma nonostante la legge operava il soprannaturale. Quanto ancora di più, sì, per noi che viviamo pienamente nel tempo della grazia, e probabilmente siamo alla fine di questa dispensazione, probabilmente. Io non sto dicendo che è l'ultimo tempo, però sto dicendo che è molto probabile che sia l'ultimo tempo della dispensazione della grazia. Sì? Pensate ad esempio alla donna cananea. Vi ricordate la storia di quella donna Ciro-Fenicia? Quella che è andata a Gesù e le ha detto: Signore Gesù, figlio di Davide, pietà, ti chiedo pietà, hai pietà di me, perché mia figlia è disturbata da un demone. E Gesù era lì e le diceva: vedi, io sono inviato alle pecore smarrite di Israele. E era vero, perché in quel tempo, mentre che Gesù era nella carne, il suo ministero era esclusivamente per gli ebrei, per i giudei, non era il tempo dei gentili. E questa signora era lì decisa a portarsi il miracolo. Però questa signora dove stava operando? Sotto la legge o sotto la grazia? Sotto la grazia. Che tempo era quella? Legge o grazia? Legge. Gesù è il Signore, però il tempo era di legge. Perché Gesù non era ancora risorto di morte. Ancora non era sceso lo Spirito Santo. Sì, certo. Ma lei ha detto un paio di cose. Ha detto: Gesù, figlio di Davide. Già, sta dicendo questo. Gesù ha detto: questa ha capito che sono io. Cioè questa sta operando, che è anticipata ai tempi. Mi sta riconoscendo come io vorrei essere riconosciuto dagli stranieri. Però purtroppo era sotto la legge. Sotto la legge nel senso che Gesù ancora non era stato crocifisso e risuscitato. E lei ha detto: ma Signore, figlio di Davide, hai misericordia, io ho bisogno. E Gesù le ha detto: sì, però io non posso adesso. Non è tempo. Aspetta una decina d'anni, magari 15-20 anni, puoi aspettare. E poi verrà per il miracolo. No, però il miracolo me lo devi dare adesso. No, però non è corretto dare il pane ai canonini. Il pane per i figli di Israele. E lei ha detto: sì, Signore, ma anche i canonini mangiano, sì, eccetera, no? Che cadono dalle tavole del suo seno. E Gesù le ha detto: ok, grande è la tua fede, ti ha fatto con te come vuoi. Allora Benjamin, nell'attiviene, diceva: se questa donna straniera, pagana, era riuscita a strappare un miracolo a Gesù sotto la legge, quanto di più noi che siamo pienamente sotto la grazia? Se adesso noi non dobbiamo chiedere una elemosina, cioè noi siamo figli, adesso abbiamo il diritto legale. E per questo viviamo sotto la grazia. Allora l'idea è, come parte del corpo di Cristo, e sottolineeremo questo, noi che facciamo parte del corpo di Cristo, dobbiamo vivere la vita del regno. Noi dobbiamo vivere sotto la grazia. Sotto la grazia. E la grazia è soprannaturale, non è umana. Cioè non dipende da ciò che io faccio, dice la scrittura. Infatti voi siete salvati per grazia, non per opere.
Vedete che le opere, dove ci sono opere non c'è grazia, e dove c'è grazia non ci vogliono le opere per ricevere il favore. Dove c'è grazia si fanno opere, però sono opere di giustizia, non per ricevere il favore, perché il favore è per grazia. Ripeto, dove c'è grazia non ci vogliono le opere, perché se ci sono opere allora non può operare la grazia. Ma comunque chi vive sotto la grazia fa opere, ma come risultato della giustizia che ha ricevuto in Cristo Gesù. Amen? Sì? Perciò non stiamo dicendo che non dobbiamo fare opere, però la facciamo come risultato della grazia, lo facciamo come risultato della profezia. Infatti nel Salmo 45 abbiamo detto che c'era una parola profetica che diceva: le tue parole sono piene di grazia. Allora Gesù non è che ha detto ormai lo dice il Salmo, non faccio niente, ormai già l'ho detto, già sta, ormai non c'è niente da fare, ormai no. Gesù ha detto: perché c'è questa parola io la manifesterò. Vedete, se Dio ti ha detto, ti ha dato una parola, tu la devi attivare la parola. Tu e Dio, noi dobbiamo attivare la parola. Però a volte sbagliamo. Le persone, sì, che non se le rivela la grazia, credenti, che cosa fanno? Vanno al Signore a piangere, piano, no? E dicono: no Signore, perché io credo, io vado in chiesa, tu sai che sono fedele, tu mi devi dare il miracolo, piano, no? Altre persone dicono: no, però io devo cercare il Signore, mi metto un digiuno perché ho bisogno, mi metto nel digiuno e dico: Signore, vedi che ho bisogno, aiutami, ricordati, vedi che sto sottomettendo la mia carne, sì, perché io ho bisogno di te. E Dio non risponde a volte, nunca risponde così, mai. Io non dice: ma Signore, sto facendo tutto questo e tu non mi rispondi, perché? Perché la persona non sta credendo la parola. La persona sta dicendo: se io digiuno, Dio mi deve rispondere. Se io piango, sì, Dio mi deve rispondere. Se io dico: Signore, ricordati che io sono il tuo figlio, Dio mi deve rispondere, ma Dio non risponde così. Dio risponde secondo le promesse. Perciò sapete dove è la nostra vera benedizione e dove si trova il nostro riposo? Questo vi piacerà, nelle promesse rivelate. Sai dove si trova la tua benedizione? Sai dove si trova la tua vittoria e la tua prosperità? Nelle promesse rivelate. Se Dio ti rivela una parola, allora tu prendi quella parola, non piangere, sì? Non ripetere, non necessariamente deve digiunare. Non sto dicendo che noi dobbiamo digiunare, sì, noi dobbiamo digiunare. Sì? Però non digiunare per ricevere la grazia, perché se noi abbiamo la grazia, allora noi abbiamo la scrittura e diciamo: Signore, tu mi hai detto questo, e Dio è fedele con la sua parola. Amen. Sì? Io le sto credendo alla parola, sì? E sto attivando la grazia. Due cose, orecchi, parola e attivazione della grazia. Vuoi vedere il miracolo? Hai bisogno di due cose: una parola rema, una parola rivelata, sì? E attivarla tramite la grazia. Basta. Perché non dipende del che vuole o del che corre, ma di Dio che ha misericordia. Perché tutte le promesse sono in Lui sì, in Lui amen. Amen. Perciò se Dio ti dà una parola, tu non ti devi distruggere. Cioè non è come nel tempo dei re che si buttavano a terra, si vestivano tutto di nero, si strappavano i vesti. Ya no. Meno male, altrimenti saremmo un manicomio a questo mondo. Noi dobbiamo dire: ma Signore, noi non siamo sotto la legge, ma sotto la tua grazia, e tu mi hai promesso questo, e questo
tu lo farai. Allora, considera questo, che la parola ti sta cercando, ¿sí? La gracia te está creando el ambiente. Si uno lo debe definire la grazia è come un ambiente, è come una stanza dove c'è luce, ¿sí? Noi abbiamo una stanza, qua abbiamo un locale, no? Che si deve la grazia? La grazia si deve alla luce, perché non serve a niente avere questo spazio senza luce, non si potrebbe utilizzare, uno cadrebbe a terra, cioè uno si non potrebbe muoversi senza la luce. Cosa fa la luce? Ti fa muovere, sì, bene, e questo fa la grazia. È come una donna che aspetta un bambino, sì, è come le acque nel grembo, sarebbe la grazia. Un bambino senza acqua nel grembo non può vivere. Infatti quando le donne rompono le acque subito deve nascere il bambino, perché senza acqua non può vivere. Bueno, quell'acqua può rappresentare la grazia. La grazia è un ambiente, è un'atmosfera, è che la struttura è la Chiesa, ma una struttura senza grazia è una struttura pericolosa. Perché ci sono alcuni che si alzano nel nome perché la scrittura dichiara questo: fai questo o morirai. È una scelta. Allora uno per non morire, sì, diventa, no, non mi interessa niente la famiglia, il lavoro, io rinuncio a tutto, l'importante è non perdere la salvezza. Perché non c'è grazia, la gente dice, no, però questo è malato, questo è matto, questo non ci ragiona perché è pericoloso. Perché? Perché manca grazia. Ma dove c'è grazia, le parole sono piene di grazia e le persone si accorgono. Ok? Fonte di vita è un ministero del regno. Noi viviamo la vita del regno e abbiamo bisogno della grazia. Nella misura che noi, il Signore ci rivelerà la grazia e noi ameremo di più la scrittura e noi riceveremo perfettamente le profezie, tutto ci riuscirà come risultato della parola e della grazia di Dio. E noi siamo sotto la grazia. E la grazia vedremo piano piano quante cose fa. E Dio è il Dio di ogni grazia. Dio di ogni grazia. E Dio concede la grazia ai credenti, alle chiese e alle nazioni. Amen? Amen.